clara ti ho rubato piccola stella luminosa non sapevo quale sarebbe stato il colore dei tuoi occhi se le mie lacrime avrebbero potuto farti male ti ho rubato complice un allegro pomeriggio di marzo ho sentito i tuoi piccoli passi mentre in un breve attimo stavi attraversando il cielo su di me e ti ho rubato per fermare nel tuo sguardo l'incanto di un amore sul tramonto per continuare a nutrirlo porgendo il seno al tuo faccino rosa dopo non c'è stato che il tempo di bere un cappuccino e il mio sposo è partito ma ti ho rubato e tu eri già con me pupetta sorgente d'acqua pura zampillante di gioia sei qui tra le mie braccia ti ho rubato claretta mamma clara 18 anni gioca sempre la mia bambina stupita guarda le rondini senza dar loro un nome e sorride seduta sul prato a me che le scatto una foto attimi giorni mesi anni che non ho vissuto con te prigioniera di un sogno inconsistente sei cresciuta accettando la mia assenza godendo di ogni attimo rubato sei stata sempre tu la madre che ha seguito paziente i miei giochi costante pensosa e sorridente sola inquieta attesa del mio ritorno non ti ho con te non ti ho Raum Grazie a tutti